Una non aveva mai vinto, l'altra non aveva mai perso. Il pareggio 0-0 lascia tutto inalterato, rimandando il primo successo stagionale della Salernitana e del tecnico Marco Cari all'esordio all'Arechi. Novità nel centrocampo granata, Pestrin rientra dopo un turno di stop, Pepe sostituisce Milesi a sinistra. Tra i marchigiani Alessandro Pane fa fronte alla squalifica di Amoroso, riproponendo Di Donato dal primo minuto. Per il resto, confermato in blocco, il gruppo reduce dal pareggio con il Cesena. Di Pernacci e Pepe le prime timide iniziative in un match che vive di folate, come quella che al tredicesimo induce l'arbitro Pierpaoli di Firenze ad annullare il gol di Pestrin dopo un fallo fischiato al limite dell'area Kyriazis. La prima azione, che chiama in causa uno dei due portieri, porta la firma di Antenucci, il cui destro di rimbalzo chiama Polito alla deviazione oltre la traversa. L'ultima iniziativa di Caputo, debole colpo di testa su assist di Cozza, chiude con 25 minuti di anticipo il discorso tra la Salernitana nella fase d'attacco, lasciando il resto del primo tempo al possesso palla di un Ascoli più organizzato e capace in primis con Sommese di affacciarsi con continuità dalle parti di Polito. Alla mezz'ora lo stacco di testa di Bernacci su punizione calciata dallo stesso Sommese è solo un antipasto della ben più clamorosa occasione, capitata al 43esimo, ancora sulla testa di Bernacci. Sul cross da sinistra di Giallombardo l'attaccante di Cesena impatta senza convinzione, graziando i campani che raggiungono gli spogliatoi tra i fischi del pubblico. L'umore sugli spalti non cambia quando a inizio ripresa l'ottimo pallone lavorato da Caputo sul limite destro dell'area finisce tra i piedi di Cozza, irriconoscibile l'ex capitano della Regina, e non solo per la conclusione, che è un gentile omaggio a Frezzolini. Piove sul bagnato quando, dopo aver perso Galasso alla fine del primo tempo, la Salernitana deve rinunciare per infortunio anche a Francesco Montervino, e quando sugli sviluppi di un calcio d'angolo nemmeno la dea bendata si schiera dalla parte granata. Prima è Fusco sul secondo palo a mettere in subbuglio la difesa ascolana, difesa che non riesce a sbrogliare la matassa finché Caputo da terra tenta una nuova conclusione deviata in corner. È il primo passaggio a vuoto degli ospiti, ma neanche l'esordio stagionale di Dino Fava riesce a sbloccare l'attacco della Salernitana, fermo da appena due gol realizzati in sette partite. Caputo ci prova in continuazione da fuori, la mira difetta sempre per centimetri o per qualcosa in più. Stessa sorte per l'unico break ascolano firmato Sommese, prima che la doppia ammonizione combinata al russo restituisca ai bianconeri qualche minuto di tranquillità. Neanche in 10 però la Salernitana perde convinzione. L'occasione per vincere la prima partita dell'anno capita all'86esimo sul destro di Dino Fava, che su punizione scheggia il palo alla sinistra di Frezzolini, strozzando l'urlo in gol all'Arechi. Il forcing finale strappa qualche applauso e nulla più. Dopo 5 sconfitte, 2 pareggi di seguito non autorizzano all'ottimismo. Per l'Ascoli remissivo del secondo tempo, tutto sommato un buon punto.